I miei amici erano usciti dal locale e si godevano la prima sigaretta dopo un bel po' di ore. Quel ristorante era uno dei pochi in cui era già vietato fumare. Rossini aveva ancora gli occhi lucidi. Il tempo è lento a lenire un dolore così grande. Grazie, sussurrai. Di cosa? Di aver trovato il modo di entrare in sintonia con Edith. So quanto ti è costato. Cambia discorso. Non mi aspettavo nulla di diverso. È inutile che continuiamo a tormentarla, disse. Ho troppa paura per prendere decisioni così importanti. È chiaro che vorrebbe dire addio a quei pezzi di merda che le stanno succhiando la vita, ma non farà nulla per salvarsi. Sfilai una cicca dal pacchetto del ciccione. Tocca a noi, sembra che ci venga l'idea giusta per non farci ammazzare. Abbiamo due opzioni. La prima è sfilargliela sotto il naso. Intervenne il vecchio gangster. C'è sempre quel convento di suore in Croazia dove si occupavano delle ragazze che portavamo io e Silvi. E la seconda, lo incalzò il ciccione. Facciamo le cose per bene, rispose Beniamino con un sorriso malizioso stampato sulle labbra. Ci presentiamo da Frau Vieira e le facciamo presente la situazione della nostra amica. La maitressa ci manda a cagare, noi ci offendiamo e le facciamo capire che ha torto. Così a naso preferisco la prima ipotesi, feci notare. Nella situazione in cui siamo è meglio non attirare l'attenzione degli sbirri locali, che a quanto dice Martinenghi sono in ottimi rapporti con la portoghese e la sua banda. A proposito, hai più sentito Campagna? Chiese Max. Ho spento il cellulare, ammisi. Non ho voglia di ascoltare le sue cazzate mentre ci stiamo occupando di altro. Invece devi rimanere in contatto costante con lui, Marco. Mi rimproverò Rossini. Dobbiamo fare attenzione a cosa combina la dottoressa Marino. Lo farò domani mattina, dopo che avrò fatto colazione con Edith. Sei riuscito a strappare un altro appuntamento, si complimentò il ciccione. Piuttosto cerco di non farla fuggire come l'ultima volta, si raccomandò invece a Rossini in tono pungente. Era seccato che non tenessi sotto controllo la faccenda che ci aveva costretto ad andare a Vienna per trattare con Paz Anaya Beg. Avrei dovuto chiedere scusa e chiamare l'ispettore, ma invece stavo sottovalutando la nostra situazione perché troppo preso dal destino di Edith. È già la mia vita sentimentale. Ne ero consapevole, ma al momento volevo solo ascoltare il mio cuore che marciava a ritmo di 12 battute come il blues. Non era una buona idea, però si sa, a volte la razionalità va a farsi fottere. Con l'altro cellulare chiamai Pierino Martinelli. Abbiamo bisogno di vederti. Potete offrirmi l'aperitivo allora, stacco prima di cena. Incontrammo il castigatore di casseforti in un'enoteca toscana in Singerstrada. Pierino aveva fatto in tempo a cambiarsi, non sfoggiava più l'orrenda divisa dell'hotel. Cosa beviamo? Chiese Max, osservando le bottiglie in esposizione. Inizierei con una bottiglia di 43 gradi di Silvia Nardi. Sangiovese, Merlot e Petit Verdot. Per poi proseguire con un Brunello di Montalcino del vigneto Manacchiara, sempre delle stesse tenute. Ci vuoi viziare, scherzai.
A dire la verità voglio coccolarmi in attesa di scoprire in quale guaia volete cacciarmi, ammise Pierino con un sorriso furbo stampato sulle labbra. Ieri avete cenato con la mia amica Claudia e guarda caso oggi avete urgenza di parlarmi. Certo che prima i narcotrafficanti, poi Frau Vieira. Qui a Vienna non vi fate mancare nulla. Beniamino mise le mani avanti, come era giusto. Se non vuoi affrontare l'argomento possiamo bere la nostra salute e rimanere amici come prima. Martinenghi fece una smorfia. Ti ringrazio per la correttezza, ma voglio ascoltare quello che avete da dire. Poi deciderò cosa fare, spiegò in tono pacato. Vorrei fosse chiaro che odio i papponi esattamente come voi. Lavorando negli hotel sono stato costretto ad assistere a scene che hanno lasciato il segno qui, giusto, toccandosi il petto all'altezza del cuore. Mi fa piacere che la pensi come noi, del resto non avevamo dubbi, continuò Rossini. Abbiamo deciso di sfilare Edith dal mazzo. Dov'è il problema? Chiese Pierino. Se la ragazza sparisce, le altre penseranno che è stata opera dei protettori per punirla, rispose. Vorremmo evitare di rafforzare il loro potere. Lo scassinatore ficcò il naso nel bicchiere e si inebriò dei profumi del vino. Ho capito, volete salvare Edith, ma allo stesso tempo procurare un danno d'immagine alla banda. Di un certo peso, sottolineai. Tutta Vienna deve venire a saperlo. Deve diventare il pettegolezzo dell'anno. Frau Vieira metterà di mezzo agli sbirri. Ce ne sono diversi sul suo libro paga. Contiamo di non rimanere qui a lungo. Martinenghi prese una fetta di prosciutto crudo e iniziò ad avvolgerla intorno a un grissino con lentezza esasperante. Aveva bisogno di riflettere, sapeva che decidendo di aiutarci la sua posizione diventava delicata, se non pericolosa. Sto preparando un colpo, ci confidò con gli occhi che brillavano per l'eccitazione. Una bellissima cassaforte degli anni 60, tutta ingranaggi senza nessuna schifezza elettronica. Ne ho già castigate 2 dello stesso modello. Ma questa vedovella è stata modificata 20 anni più tardi. È una sfida a cui non posso e non voglio rinunciare. Possiamo capire, non c'è nessun problema, disse Beniamino. Sì, un problema c'è, ribatté Pierino. Non sarebbe dignitoso da parte mia abbandonarvi in questo momento. Siamo sempre stati fedeli a un'idea di malavita che disprezza questa gente di merda. Guardai i miei amici. Hai già fatto tanto per noi, dissi con un certo imbarazzo. Per amicizia, chiarì. E la cassaforte? Allargò le braccia. Mi aspetterà e se devo mollare tutto ne cercherò un'altra. Però se ti limiti a un ruolo di secondo piano non è detto che scoprano il tuo coinvolgimento, commentò Max. Al momento abbiamo bisogno soprattutto di informazioni. Il cameriere toscano come locale ci interruppe portando la seconda bottiglia, il cru di Brunello di Montalcino e nuovi bicchieri. 18 mesi in barrique, 12 in botte e 2 anni di affinamento in bottiglia, disse con una certa solennità, forse temendo che lo trangugiassimo senza gustarlo. Lo assaggiai, era davvero un vino intenso e complesso. Le note di frutta matura erano evidenti. Avrebbe meritato una serata più spensierata, ma riuscivo ad apprezzarla come meritava. Pierina contraddisse il ragionamento del ciccione con un pensiero sensato e concreto. I mafiosi portoghesi sono uguali a tutti gli altri. Quando qualcuno li frega e non sanno di chi si tratta, iniziano a pensare, si arrabbiano sui particolari. Passano in rassegna un impossibile contatto e alla fine capiscono.
Era proprio vero, erano fatti così. D'altronde la criminalità organizzata di quel tipo non può permettersi di lasciare impuniti gli sgherri. Beniamino a quel punto morì a riconsiderare la faccenda. Forse è meglio tornare alla prima ipotesi. Edith scompare nel nulla e nessuno rischia di farsi male.